cari figli mio figlio è luce d'amore tutto ciò che ha fatto e fa l'ha fatto per amore così anche voi figli miei quando vivete nell'amore amate il vostro prossimo fate la volontà di mio figlio apostoli del mio amore rendetevi piccoli aprite i vostri cuori puri a mio figlio affinché possa operare per mezzo di voi con l'aiuto della fede riempitevi d'amore figli miei non dimenticate che l'eucaristia è il cuore della fede è mio figlio che vi nutre con il suo corpo e vi fortifica con il suo sangue è il miracolo dell'amore è mio figlio che sempre nuovamente viene vivo per rinnovare le anime figli miei vivendo nell'amore compiete la volontà di mio figlio e lui vive in voi figli miei il mio desiderio materno è che lo amiate sempre di più lui vi chiama con il suo amore vi dona l'amore perché lo diffondiate a tutti coloro che vi circondano per il suo amore sono con voi come madre affinché vi dica parole d'amore e di speranza affinché vi dica parole di vita eterna che vincono sul tempo e sulla morte affinché vi inviti ad essere miei apostoli d'amore